ci troviamo a corvarola nel comune di bagnone in provincia di massacarrara quelli che vedete sono i ruderi dell'edificio dell'oratorio di san rocco a proposito di san rocco sappiamo che fu benedetto per la protezione della peste una delle malattie più diffuse dopo le crociate i suoi simboli sono la conchiglia il cane con cui si accompagnava e il bordone cioè il bastone utilizzato dai pellegrini un tipo particolare di bastone con il manico ricurvo il luogo è immerso nel verde del territorio lunigianese appartenente alla toscana leggermente più a valle di corvarola vediamo la frazione di virgoletta uno dei borghi della ventitresima tappa della via francigena qui a corvarola e a virgoletta secondo leggenda pellegrinò san rocco dove miracolò la popolazione dalla peste dove fondò una chiesa l'edificio risale al quindicesimo secolo per la precisione lo si fa risalire al 1489 in base all'incisione conservata sull'architrave che riporta la data 7 maggio 1489 a parte lo stato di abbandono che per primo si nota accedendo al bene ci attende entrando una struttura ad arco ogivale e sul fondo uno spazio in pietra probabilmente con la funzione originaria di focolare gli archi permettono lo scarico delle forze a terra su queste volte si fonda così il sostenimento della struttura in pietra le travi esterne sono in legno e sono recenti rispetto al resto della struttura sono state infatti posizionate a seguito di un primo intervento di recupero risalente agli anni 90 del 900 il materiale i canoni architettonici e la particolare combinazione di luce che filtra dalle finestre rettangolari e dal soffitto ci culla indietro nel tempo interessato dal progetto di rimessa in funzione gestito da parte della proprietà del bene con il comitato volontario per il recupero l'edificio è di prossimo inserimento nel sistema museale del comune di bagnone uno studio di architettura locale nel novembre del 2016 ha presentato all'amministrazione un progetto con simulazione grafica dell'intervento di rimessa del bene storico censito dai luoghi della fede grazie a tutti Grazie a tutti.